Bello rosso, pare che viene visto. Senza fiera siamo al 70% in meno di quello che si fa di solito. Non vedi l'uno di dargli una peccata. Questo è il palino. Mega palino? Mega. La locanda che tiene il cotecchino migliora. Il pane non è come l'anno scorso. No, buono comunque, buonissimo. L'economia è giusto che faccia il suo corso, secondo me. La morena, grande, piccolo, grande, grande. Ah no, non ce li ho, devo fare prima stessa. Vai, fai un altro giro. Non ce li ho, non ce li ho, non ce li ho, perché fa conciata? E va un altro giro.